Look at me. That's crazy. Yeah. Ciao ragazzi, benvenuti in questo nuovo video. Oggi è Ferragosto e vi voglio portare con me in questa splendida location appunto durante uno shooting. Cerco di farvi vedere la location al meglio visto che sto utilizzando Osmo Pocket e come vedete è una baietta con pochissime persone, calcolando appunto che è Ferragosto. Allora mi centro un attimo e continuiamo. Per quanto riguarda l'attrezzatura, AD100, classico SMDV da 24 pollici, quindi 60 cm e softbox in carbonio. Ragazzi, sto facendo tutti gli shooting qui a Corfù con questa attrezzatura, ma se potessi scegliere sicuramente preferirei dei flash molto più prestanti e dei softbox molto più grandi e chiaramente anche degli stativi più pesanti. Ma visto che non sempre è possibile avere tutta l'attrezzatura che uno vorrebbe avere sempre dietro, effettivamente anche con una D100 si possono creare dei bellissimi set anche al mare e comunque anche in luoghi all'aperto. Chiaramente dobbiamo scegliere degli orari appropriati, scegliere delle location che magari siano in ombra e tutto funziona a meraviglia. Abbiamo una piccola difficoltà per questo shooting ed è la seguente: in questo momento internet non c'è, ovvero il mio telefono non prende nessun tipo di operatore, quindi la modella, non sapendo dove deve andare, gliel'ho spiegato per sommi capi, spero che riesca a trovare questa spiaggetta. Questa è l'unica difficoltà. Per il resto mi aiuteranno anche per quanto riguarda lo stativo, quindi non avrò problemi di vento, anche se non c'è vento, non avrò problemi per posizionarlo sugli scogli e quant'altro. Ora non ci resta che aspettare la modella e noi ci vediamo dopo. Look at me. That's crazy. Yeah.
there and in the middle after. Così si conclude il terzo shooting qui da Corfù. Probabilmente ce ne sarà anche un quarto, ci sto lavorando proprio in questo momento e se riesco lo faccio questa sera, altrimenti ci rivediamo direttamente dallo studio a Roma, anche perché per quanto ne so sono veramente sommerso da pacchi che sono arrivati e che devo recensire, fare l'unboxing, eccetera eccetera eccetera. Visto che ci siamo, mi raccomando, se questo tipo di video vi piace mettete un bel like e iscrivetevi al canale, poi se mettete pure la campanellina vi arriva la notifica ogni volta che carico un contenuto. Volevo però parlarvi un po' di questo shooting perché ho visto che c'erano delle cose che non andavano, ovvero il flash era posizionato troppo lontano dalla modella, lo stativo era da 2 metri, c'erano degli scogli di mezzo e quindi per quanto ci fosse stato il papà della modella che ci ha aiutato e lo ringrazio veramente tanto, però di contro il flash sarebbe dovuto andare molto più vicino alla modella. In quella posizione la luce andava sugli scogli intorno alla modella e gli accendeva in pratica perché erano scogli bianchi, quindi riflettevano veramente tanto la luce del flash. Per evitare questo avrei avuto bisogno di una griglia, cosa che chiaramente non mi sono portato, quindi a posto così. Vi ricordo che una griglia messa davanti a un softbox serve per andare a indirizzare la luce dritta per dritta appunto sulla modella e quindi non far sì che la luce vada in giro per la scena. Unica cosa, con l'utilizzo di quest'ultima si perdono un po' di stop di luce, quindi forse con la D100 non si poteva utilizzare. Seconda cosa, per far venire uno shooting veramente bomba, anche se comunque a me è piaciuto moltissimo, avrei avuto bisogno di un secondo flash, un secondo punto luce che o potevo andare ad utilizzare come rim light sul soggetto per staccarlo dallo sfondo, o addirittura, e secondo me questo era il caso perfetto, potevo andare a illuminare lo sfondo creando un punto luce dietro la modella, e anche lì avrei avuto bisogno di un secondo flash, un secondo stativo, bla bla bla, e quindi non era possibile. Per quanto riguarda tutta questa luce che va a riflettersi sugli scogli, ho creato delle maschere direttamente sugli scogli per abbassare un po' l'illuminazione di quest'ultimi, anche se chiaramente
non viene mai un lavoro super perfetto. Calcolate tra l'altro che qui a Corfù non ho neanche la mia tavoletta grafica, infatti sto facendo tutti i lavori di editing che state vedendo con il trackpad del Mac, quindi è un po' difficile fare tutto come farei a casa, anche perché ho un monitor bello grande e qui invece mi devo accontentare di un 14 pollici. In ultimo vi volevo dire altre due cose. La prima, temperatura colore. Allora, siete in tanti nelle storie su Instagram che mi scrivete se sto utilizzando una gelatina sul flash. Ragazzi, no. Allora, è un problema della D100. Alcuni a D100 hanno una luce un po' più calda, altri a D100 hanno una luce un po' più fredda, e questo ve lo dico perché io ne ho due, infatti uno è caldo e uno è un po' più freddo. A me, Alessandro, non interessa, perché tanto poi in editing metto a posto tutto quello che c'è da mettere a posto, quindi poco male. Però negli ultimi modelli hanno fissato questa cosa, mentre per chi l'ha comprato all'inizio, tipo me, ci sono dei modelli che hanno una temperatura colore del flash un po' verso il giallo, quindi un po' troppo calda. Vi ripeto, in fase di editing per me non è un problema, però se dovete comprare una D100 in questo momento non dovreste riscontrare questo problema che ho io. Ed in ultimo volevo parlarvi del fatto che a D100 non mi sta dietro, nel senso, io scatto e come vedete anche dal video backstage molte volte non scatta il flash. Non è un problema secondo me di flash questo, ma è un problema di batteria. La D100 ormai ce l'avrò da 2 anni, lo utilizzo praticamente tutti i giorni, quindi secondo me è da cambiare la batteria, perché io scatto dopo aver sentito il classico suono del flash che mi dice che è ok e poi non scatta. Quindi secondo me, andando poi a cambiare la batteria, torno tutto a posto. Va bene ragazzi, detto questo io vi saluto e vi ripeto, o ci rivediamo per un altro backstage qui da Corfù o ci vediamo direttamente da Roma. Se vi è piaciuto il video mettete un bel like, iscrivetevi al canale e noi ci vediamo al prossimo video. Ciao!